Al Palozzi di Sulmona, davanti a oltre 400 spettatori, va in scena il primo derby abruzzese del girone F di Serie D. L'anticipo del sabato mette di fronte Nerostellati e Francavilla, entrambe in cerca di riscatto dopo l'amaro esordio di domenica scorsa. In avvio di gara Francavilla pericoloso, con una punizione tagliata di Micciche che non trova la deviazione vincente. Al 13esimo primo cambio forzato per i Nerostellati, fuori l'infortunato Puglielli sostituito da Verrocchi, che va ad affiancare Capitan Vitone in mediana, col contestuale abbassamento di Giallonardo sul lato destro della linea difensiva Peligna. Il Francavilla fa la partita e al 26esimo Fofana viene atterrato in area da De Rosa. Nessun dubbio per Mattia Ubaldi della sezione di Roma 1, che indica il dischetto sul quale si porta lo stesso Fofana, calciando però al lato della porta difesa da Parente, rinviando soltanto l'appuntamento con il gol. Prima però sono i Nerostellati a protestare al 28esimo, quando poneva giù in area, rimediando solo un cartellino giallo dal direttore di gara, che lascia proseguire anche al 31esimo, quando è Isotti ad andare a terra nell'area francavillese. Appena due minuti dopo la squadra di Iervese trova il gol con Micciche, lesto a insaccare alle spalle di Parente, rompendo quello che era un equilibrio solo di punteggio e non certo di forze in campo alla luce del raddoppio di Fofana, arrivato appena un minuto dopo e dal successivo tris firmato da Molenda. Nerostellati sotto di 3 gol all'intervallo, ma nel secondo tempo le cose non cambiano affatto e dopo soli 39 secondi dalla ripresa di gioco, Panegas porta a 4 il numero delle reti ospiti, prima del triplo cambio operato dai Nerostellati con Ponticelli, Rossi e Palombizio, a rilevare rispettivamente Donatangelo, De Rosa e Isotti. Cambiando i fattori, il prodotto però non cambia e al 53esimo Molenda firma la propria doppietta di giornata, portando a 5 le marcature dei ragazzi di Iervese. Il primo tiro in porta dei Nerostellati arriva al 64esimo con Di Ruocco, decisamente troppo poco contro questo Francavilla. La goleada giallorossa non si ferma ancora, perché al 71esimo Galli firma il 6-0 e proprio allo scoccare del 90esimo Zerbo sigla l'ultimo gol di un 7-0 che si commenta da sé, lasciando le due squadre con stati d'animo opposti. Domenica prossima sarà ancora derby, tanto per i Nerostellati quanto per il Francavilla. I Peligni saranno di scena all'Aquila, mentre i giallorossi riceveranno al Valle Anzuca il San Nicolò Teramo.